Deianira. Guarda il pugnale sul legno riposto, ciò che resta di un'iniqua scena. Qual testimone di orrendo delitto non trova forza di reazione alcuna. Soltanto il pianto resta ormai alla sposa, che vede per un vile e gretto inganno il corpo ormai consunto del suo amato. Con mano ferma impugna già quell'arma che tanto cara era al mezzo uomo. Paressa come vigoroso toro che dopo aver veduto un fulvo drappo vi si dirige con timor nessuno, senza veder chi gli si pari innanzi. Così, lei che di Altea era la figlia e che all'Eneide stirpe apparteneva, decisa a porre fine a tanto strazio, infisse infin la lama nelle carni. E non fuor solo queste in due strappate, ma più di loro ancora il cuor ferito. Si aperse poi il costato e scese a fiotti sul talamo nuziale sapido sangue, giacché mesciato s'era a quel che gli occhi più non smettevan di versare a frotte. Già non sentiva più le braccia vive quando un fulmineo lampo la sua mente da parte a parte trapassò impietoso. Rivide quella disputa feroce tra Ercole e l'etolico Achelo, che Deianira volle fare sua. Pensò poi a Nasso, sordido e incurante di un fresco amor che sempre più ardeva, così che d'idra il suo sangue inquinato per un magico filtro fu spacciato. Lo stesso unguento che, Diole gelosa, lei sparse sulla tunica innocente del semidio, che tutto incurante sentì le fiamme avvolgere il suo corpo e consumare, lente e parimenti, le membra, il capo, il dorso, il cuor, la vita. La stessa vita che, or per la moglie, verso un fatale sonno s'avviava, lasciando dietro sé, colmi di pena, il troppo amor e ciò a cui aveva portato.